mamma mia mannaggia a me quando l'ho comprato questo qua non cammina non va cazzo va piano faccio prima a piedi ah ma non c'entra lì ha bisogno vuoi andare più veloce questo qua non va non cammina tranquillo matteo adesso lasciami da monopattino faccio due cose e poi vedrai come andrà veloce ma io non ho fatto niente